Storie della mia vita Getto fascine sul fuoco e rivolgo lo sguardo, stanco di veglie, al cielo per cercare presaggi dalla faretra degli dèi. Sono un garzone solitario che si sposta nel tepore delle ombre in cerca di legami col mondo esterno. Ma a volte mi sembra che la mia vita sia un viaggio senza meta e il mio percorso insignificante come orme nella sabbia che il tempo e l'acqua nascondono all'istante. Ho tentato più volte di arrivare sotto l'arcobaleno dove la vita è a portate di mano ma finora ho solo incontrato uomini con bretelle bianche e nere che tappezzano l'infinito. Closing Time Alla Tom Waits Un mezzo bicchiere di whisky scolato più volte sul vecchio piano una voce arrochita e nel crepuscolo una tromba lamenta il suo destino e da qualche parte il violino si tiene i nostri sogni. Notte Un velo di nebbia scivola quieto sotto i lampioni le sedie capovolte sui tavoli e un nero brizzolato sembra che spazi La sua camicia che era blu ha un colore indefinito Una coppia sognante sulla pista in abbracci profondi La donna con un vestito a rose Un uomo addormentato sul bancone del bar e la sigaretta consumata da tempo Una lampada a olio fumosa proietta una luce flebile sul mezzo bicchiere vuoto e un raggio di sole rossastro tasta senza far rumore la finestra dello scantinato Il giorno non è nostro e lei lei è infinitamente lontana Allora è finita Allora è finita qui in questa sporca stanza d'albergo con la carta igienica esaurita e un sospetto a lune giallo sui muri Allora penso che di certo la morte verrà vestita da donna delle pulizie ma allo stesso tempo penso che la morte perfino la morte mi scanserà in momenti come questo Allora è finita qui in questa notte sgualcita con un sapore aspro di whisky in bocca e sotto i fiotti di lava della città Ogni notte ti è sconosciuta e senza un soldo puoi scegliere tra una puttana e una bottiglia di whisky Probabile che allora tu pensi con un sorriso indefinito che dove la grande città finisce comincia la vita Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti